lei voleva una palermo libera voleva una palermo piena d'amore e vi ringrazio di portare tutto quest'amore vi ringrazio in un momento così difficile lei ha sofferto tantissimo e questo è il suo la sua rinascita la sua pasqua la sua resurrezione vedervi qua tutti con qualcosa di lei nel suo cuore è un seme lasciamola crescere dentro di noi come una speranza come una bellezza la bellezza che le amava tanto grazie di tutto grazie